Stacca! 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 Vabbè da partiamo da qui Fai finta che tipo sei impaziente Mazzama mer Mi scanto da morire mi scanto Cazzo Ma perchè fate così? Ma prendi un tester davvero Mio padre ce l'hai il tester Un tester per favore Mio padre ce l'hai il tester Tipo loro dai solo per una notte Abbiamo bisogno di una notte d'appoggio Si sale sopra ci si prende tutti insieme il tag Poi rimanete poi da soli Vuoi fare una piccola discussione però non devi dire Ben un chiaro il battudine di polizia Tipo che cosa dobbiamo fare? Ah ecco qua va bene Due cazzate Lo senti mamma sono appena arrivato Quindi che intendiamo fare? Ecco Ecco Poi Poi entra pure Ho fatto la foto La foto laico Eh no mettite la foto E' la mano E' la buttana La pasta che dà Non ti chiedo più Dov'è più a fare niente Ma porca No di ricerca di mondiali Allora eccoci qua A girare quasi alla fine Dalla serie Della serie Nemo Per forza Della serie Nemo per forza Che scelta dobbiamo fare? Che scelta dobbiamo fare? Guarda che carino Cioè non significa Ora Federico ci spiega il significato No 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 Non si fa Non si fa Spiegatemi Se volete voi Se volete voi Se volete voi Se volete voi Ma perché vi chiamate Pink Floyd? Perché vi chiamate minchia flotta? Ma che significa? Iana Si vergogna quando è davanti alla telecamera Iana Di solito fa tutta la scaltra Tutta Veloce Fa buce Oggi vado a fare Tutta vergognata Guarda Che è lì a te Mi guarda adesso Melofarini Certo Ritornate col fucile Con tutte cose C'è lei Il fucile Melofarini Tutta Tutta l'attrezzatura Guardate che macello Che macello Che macello combiniamo quando ci prepariamo Non si vede? Si Ti facciamo la foto Troppo Ti facciamo la foto Troppo Eh troppo Ma che vuoi? Ma che vuoi? Guardate come lavorano Guardate come lavorano Guardate come lavorano Ma tu non eri morto? Tu non eri morto? Scegli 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 Io non ho un corpo senza testa Oh che schifo Oh la telecamera Verde Mi cagate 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 Come un videogioco Mi cagate Mi cagate Ma ormai la cena è pronta Vieni tranquillo Ho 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 Sto facendo tutto Dio di Dio che stavo mirando Dai Era chiusa la luce No chiudila Basta me no Allora tu esci con fuoca Quando te lo dico io Tu esci correndo Scompari, scompari ora Sì Mi stai coltini se è buono Vai Nicola Mi prego Venito Basta Molto di merda Dai Francesca ma stupati Ciao sono Francesca e ho venuto a lavorare con me Come commessa nei negozi di Zara Però non so Dove? Dove? Sì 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 Grazie a tutti